Non hai mangiato i broccoli? Niente broccoli, niente tv? Milo, quelli sono broccoli? No, è vomito, ma è facile confondersi Ti ho detto che devi mangiarli Non vorrei che mangi questa roba, spero Non sono stato carino Vado a chiederle scusa Mamma Mamma! Lasciatela andare! Aspettate! Lasciatemi! Ma sono su un'astronave È troppo bello Paura, eh? Benvenuta su Marte, mi chiamo Gribble Lui è tecnogatto, vatti qua Ma che succede? Marte non ha mamme Così gli alieni le rubano alla terra per crescere i loro bambini Fare la madre è troppo dura Devo salvare la mia mamma Come si fa a superare tutti quei marziani? Spara retro posteriore! Lo aggiungo alla lista dei regali di letale Quando decidi di sparare un laser contro qualcuno Ricordati di prevedere un cambio di mutende! Milo su Marte Così? Oh! Come si era molto bello! Grazie.